Ciao a tutti ragazzi! E benvenuti questo anno su episodi di giocattoli! E sì, per questo nuovo anno facciamo giocare questo unboxing! E con questa volta insieme a Alex. Ciao! E con noi insieme un nuovo amico, ovvero Alex Junior! Ciao! Ecco tipo questo. E oggi abbiamo le nuove bustine! Eh sì, andiamo a queste nuove bustine. Vediamo un po'. Prima abbiamo... Ah! No! Questi qua no! Ah! No, questi qua no! Via! Oh! No, questo qua no! Ah! Ragazzi, ma che ti prende? Abbiamo paura di questi qua. Ma di che cosa? Di questi qua che sei questi Elmos Attack. Sì, questo Ale Giugno, questo Ale Giugno, sì. Allora siete paura, non mi dai mai detto che avete paura di questi qua. No, perché non hai paura di questi qua? Oh mio Dio. Perché io non ho questi qua che mi fanno paura. Cioè, questi non mi fanno paura. L'unico che mi spaventa che voleva sapere che... mi fa paura questi serpenti. Davvero? E da quando che hai paura di serpenti? Quando che... Cioè, ma hai tanta paura di serpenti ancora? Adesso mi fanno ancora questi serpenti. Sono missili, mostri e assassini. Dai, siete da quelli che sono scarati. Quando canzio io cioè, non c'è niente che capite voi. Aprivo io questi qua. Ve lo prometto. Io non mi faccio la paura, promesso. Ok, se lo dici tu. Ok. Mamma mia. Dai, meglio che continuiamo avanti. Poi abbiamo questo... Qualche cosa si sta all'interno, qualcosa mi sa un dinosauro. Poi questo qua è... Oh, aspetta. Ah, ma questi li conosco, sono i dinosauri che si vedono agli occhi. Ma è bellissimo questo qua! Ma questo non l'ho visto sul video del svastatore? E io mi sa proprio questo. Fico! Poi guardate cosa c'è? Allora, mi sa che andiamo anche questi figurini con Big Dinosaur, che in italiano si vuol dire grandi dinosauri con i teddy, mi sa. E questo bel grosso album. Alla faccia, ma questo è un album molto grosso. Eh sì, allora vuoi vedere tu con questo qua che ti piace a noi, no? Ok, aspirito. Op. Figo! Ragazzi, avete visto cosa ho visto? C'è un'altra busta di dentro. Dai, apriamo. Bellissimo! Ma cos'è? Ma questa è una rana. Sì, una rana bellissima. Sei sicuro che sia una rana? Ma certo, questa è una rana. Dai, apriamo. Che bello! Che bellissima questa rana, che frissima, che frissima. Sai che poster? Vediamo. Fighissimi! Ci sono tantissimi, tante dinosauri, anche gli squali. Vediamo cosa ho trovato, bellissimo. Oddio, aiuto! L'ho potuto bene? Sì, ma non serpente, via, mamma mia, che schifo. Ok, andiamo fuori soltanto noi tre. Immagino, voi avete volato con questi qua, e io volevo con questo serpente. Mamma mia, che schifo proprio. Andiamo avanti alla bossa, che mi sa. Sì, è mega il giugno. Mamma mia, vediamo cosa c'è. Mamma, io pensavo fosse una rana, ma non un serpente. Poi, cosa...
Ma cosa c'è per proprio, mamma mia, che schifo proprio. Ok, mi sa che questo lo conosco. Svegli? Sì, quello avete fatto al boxing, che sia nei domenica no, mi sa, sì. Dai, andiamo. Ma è fighissimo! Sì, è vero. Allora, vediamo se mi ricordo come si fa. Allora, Ok, la coda va su, poi abbiamo la testa incastrata dentro al corpo e anche questa va su. ok. Poi i gambe vanno giù. Ed è uscito fuori un T-Rex. Che bello! Ma questo secondo me è un tirazzo? Sì, perché? Non ti piace? Sì, perché non ti piace? A me stava un pochettino incaggiolito. Effettivamente. Ma questi Fubias. Davvero? Si chiama Fubias? Sì, si chiama così, Fubias. Ok. Ti piace il tuo nuovo nome, Puffy Rex? Oh, sembrerebbe di sì. Oh, che carino! Mi fa le coccole. Possiamo tenerlo? Vabbè sì, come vuoi. Sì! Dai, adesso apriamo questo. Ma, ma che? Ma che cacchio? Ma che cos'è questo? Oh, ma è bellissimo! Dai, vediamo come funziona. No, così me ne cura. Meglio. Ok, mi sa che funziona. Mi sa che funziona. Vabbè, adesso spegniamo la luce, vediamo cosa succede. Ecco... No, aspetta. Mi sa che non è funzionato bene? No, mi sa di no. Mannaggia, volevo vedere quello su un buglio. Dai, adesso ti mancati questi qua e questo album. Con la bustina. Dai, apriamo. Dai, andiamo con le bustine. Sì. E vai. Ci sono bustine con dinosauri e anche le figurine. Sì, è vero. Dai, abbiamo le figurine. Ammazza quanti sono i dinosauri con le figurine. Sì, sono tutti edifici che non sappiamo qual erano. Sì, vabbè. Tanto sono tantissimi che non si può capire qual è. Poi vabbè, andiamo avanti. Ok, ci mancano soltanto questi. Apriamo. Ok, mi sa che questi qua ce l'abbiamo, questi qua. Ok, il pezzetto è un patosauro. Già, però c'è una cosa qua che non ce l'abbiamo. Sì, è vero, questo è un dinosauro. Ammazza proprio, hanno dato proprio il dinosauro. Sì, mi sa di sì. Ok, oggi abbiamo aperto tutto ciò che c'era da aprire. Ok, mi sa che il video può finire qui. Cosa fai lì, il saluto? Ok, Gino, puoi fare il saluto. Sì! Beh ragazzi, il video finisce qui. E mi raccomando, cliccare qui a sinistra per iscrivervi al canale e qui per una parte di altri video dedicati ai vostri giocattoli preferiti. Noi ci vediamo al prossimo video. Ciao a tutti!